Eccolo qui, il pubblico, Lorella, giusto, da lì! Ti risulta! Lorella, piccolina! Piano piano, in grange di te è arrivato. Non sa ballare! Bella! Buonasera, lasci stare la signorina. Evela! Venga qua, venga qua. Cosa ha lanciato? Biglietti da visita? No, cambiali! Ah, cambiali. Oggi si sente ballerino. Incanterebbe anche una stella, la bellezza di Lorella. Oh, mamma mia! Ho fatto una rima. Baciata. Ah, le piacerebbe! No, assolutamente no! Lasci stare la signorina, venga qua, venga qua. Allora, lei è... Lei è sposata? Sì. Ma non mettiamo limiti alla provvidenza. Non mettiamole. Stiamo assolutamente a me. Già mi desidera! Freni i suoi impulsi, piccolina! No, assolutamente no. Allora, guardi me. La prego, lasci stare la signorina. Allora, lei è un playboy, come Gianluca Vacchi. Quindi è qui per raccontare una sua avventura. Una sua avventura, una sua avventura. Ma che cosa le posso dire, piccolina? Dica, dica. Mi ricordo, qualche tempo fa, quando vi questa tedesca, bellissima, bionda, alta un metro e novanta, teutonica, giunonica. Come si chiamava? Adolfa. Adolfa, bel nome. Che succede? La prima sera mi fa, facciamo il bondage. Ho detto, sì, facciamo il bondage, piccolina. Mi ha legato le braccia. Mi ha legato le gambe. Mi ha messo la palla in bocca col bavaglio, un male. Certo, perché l'ha legata troppo stretta. No, perché la palla era la mia. E quindi, cos'è successo poi? Ho detto, meglio le brasiliane, più calde, più caliente, più materne. E così l'estate a Capri, ho conosciuto lei, Gabriella. Stava su un faraglione. Aveva un seno della sesta di plastica, ma non mi importava. No. Un culo della sesta di plastica, ma non mi importava. No. Non ne ho resistito. Ma perché stasera? Che succede? Sono salito sul faraglione, preso da non so qualche irragionevole impulso. Pum! Le ho messo la mano in mezzo alle gambe. Anche quello della sesta, ma non di plastica. Vabbè, com'è uscito da questa situazione? Piacere, Vachetta. Saluti a casa. Ci sarà stata, dai, qualcuno con cui poi ha concluso. E' stato meglio l'italiana, così. Io ho conosciuto lei, Silvana, in un piano bar. Tacchia spilla, calziarete, labbra rossa che mi fa Voglio fare un amore con te, piccolina. Ma io non sono rude. No, no. Sono un gentleman. Stando in un bar, le chiedo, prima di fare l'amore, prendi qualcosa? Metto sì, 200 euro. Va bene, dai, su. Nonostante questo, vedo che lei non ha perso il buon umore. Ah, merito della mia ex moglie, che mi fa vivere in spiaggia. Bene, senza troppe aspettative. No, ma ha tolto la casa al mare. Perciò pensi, l'estate, mia moglie dorme a casa mia con vista sulla spiaggia. Io dormo sulla spiaggia con vista su casa mia. Venga con me in spiaggia, piccolina. Ma non ci penso proprio. Ma non ci penso. Ma non ci penso. Vada, vada, vada. Arrivederci. Stato di piacere, vada. Stato di piacere, vada.